1, 2, 3 i vecchi che camminano siamo davanti a tutti camminano i campioni qui non la vediamo qui è sempre un video guardalo qui il nostro Kusi il Kusi è un foro il Kusi non è un diesel adesso si scalda il Kusi e non fermi più adesso allontatemi un po' che almeno il video diventa meno monotono se no non lo corre non riusciamo a fare in serie neanche così adesso scherzzezano già i zuccheri e ti faccio apparire 25 anni ah ma sto facendo video a video per il contaggio dopo su su non è una via crucis straccio ci siamo Sì Grande Adesso entrare nella nuvola Adesso parte E' partito Andrea Monteleone E' partito Andrea Monteleone E' partito Andrea Monteleone Allegro E' partito Andrea Monteleone Not Perfect Su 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.